Ricordi come l'incantatrice ti ha tradito? Come potrei dimenticare la squadra? Sta accadendo di nuovo. Ce ne pentiremo entrambi. Ormai sei un bersaglio facile. Forse non sei idiota come dicono. Un altro giorno di duro lavoro. Presto metterò a tacere la coscienza di Jun. Mi fai sentire quasi in colpa. Non prenderla sul personale. Quando hai deciso di tradirmi? Da quando la Wall era pagato. Preferirei dimenticare la squadra. Oh, ma mi mancano le nostre litigate. Beh, io non ne sento la mancanza, Harley. Viene per mietere anime umane. Oh, tremo all'idea di rovinarti il costume. Il tuo sangue lorderà il terreno. Le persone sposate tendono ad assomigliarsi. June è una mia proprietà, non la mia sposa. Impara ad accettare un complimento, tesoro. Devi lasciarmi i miei spazi, ok? Sono come una cimice sotto il tuo letto. No, di quelle ne ho già un sacco. Incantatrice, incantatrice, incantatrice. Cosa fai? Vuoi buttarla sul melodrammatico? Jun non può, ma io assolutamente sì. Ci conosciamo? Ricorderei di aver condiviso il palco con un folle. Non sono folle, ma diversamente sano. Che cos'hai in mente? Voglio regalarti un funerale da sballo. Non ti è chiaro che sono una strega malvagia? Ho provato a essere onesta con te, Batman. Ma hai tralasciato dettagli importanti. Lei no, io sì. So esattamente come sconfiggerti. Ma ti serve l'aiuto di Zatanna per riuscirci. Lo scopriremo presto. Ho provato a essere onesta con te, Batman. Speri di cogliermi di sorpresa? Ok. Giochiamo a salvare il mondo. Incantatrice, incantatrice, incantatrice. Anche gli dèi soccombono al terrore. Forse per questo sono tutti morti. Ora ho io le allucinazioni. Tu saprai instillare il terrore, ma io sono il terrore. Temi per caso la competizione? Tu e l'incantatrice vi siete traditi a vicenda. I criminali non conoscono dolore. Ma esiste la vendetta. Ah, combattiamo noi stessi. Presto metterò a tacere la coscienza di Jun. Vediamo chi si sveglia per primo. Se hai una tana, corri a nasconderti. Non insultarmi. Cerca solo di aiutarti, genio. Batman crede ancora alla tua finta redenzione? Vi ho messi l'uno contro l'altro, Bane. Non ti conviene avermi come nemico. Che cosa hai in mente? Per te accenderò una fiamma speciale. Posso fare di meglio. Non scherzare con me. Ti tramuterò in una salamandra. Nessun dio è invincibile. Ha fatto marcire ogni fiore della terra. Proteggerò i miei piccoli. Queste sono le parole di un folle. Ecco la stellina alla ribalta. Non sono una nuova leva, Ivy. Allora posso ucciderti senza rimorso. Ha fatto marcire ogni fiore della terra. Darei la vita per il verde. Posso fare di meglio. Questo mondo sarà migliore senza umani. Questo pianeta è già morto. Non è quello che mi dicono le piante. Perché mi dai la caccia? Per chiederti di aiutare la mia nora. Non ti è chiaro che sono una strega malvagia?
Ho davvero ceduto alla follia. Ricorderei di aver condiviso il palco con un folle. Allora non giudicare il mio cuore. Vuoi che scateni l'inferno sulla terra? Solo quando l'inferno gelerà. La strega è tornata. Il tuo corpo serve alla ricerca. Il corpo di June appartiene a me, Freese. È soltanto una supposizione. Non posso controllarla. Vuole essere libera. Ho ancora 7 vite da usare. Che ne dici di 10.000 ore di torture? E ora? Sono qui per dare vita a una nuova era di magia nera. Non funzionerà mai. Che cosa cerchi di dimostrare, Selina? Tutti meritano una seconda chance. Ah, da quando sei così sentimentale? Mai mettere una gatta all'angolo. Che ne dici di una dimensione oscura? Io non mi lascio ammaestrare. Non dovresti chiamare il tuo capo? Io non sono più una spalla. Ok. Giochiamo a salvare il mondo. Hai qualche problema? Sarai un ottimo spuntino leggero. E poi il presuntuoso sarei io. Non dovresti chiamare il tuo capo? Non sono né aiutante né vittima. Ormai non hai scampo. Dovrei essere spaventato? Sì, se hai un minimo di buon senso. Poi dicono del mio ego. Non far uscire l'incantatrice, Black Manta. Un cambio d'abito non fa vincere le battaglie. Questo sì. Sarai la prima vittima di oggi. Il tuo sangue lorderà il terreno. Fuori dai piedi. Sarai un ottimo spuntino leggero. Te la sei presa con il tizio sbagliato. Gli scherzi della natura come te devono morire. Sarà dura uccidermi, non sono un Atlantideo. In tal caso la tua testa sarà un bel trofeo. Viene per mietere anime umane. Ho a cuore solo il mare. I tuoi mari saranno il secondo obiettivo, mio re. Non puoi entrare ad Atlantide. Neppure Nettuno in persona potrebbe smuovermi. Le tue parole sono una minaccia. Ho le mie conoscenze in campo magico. Credi forse di intimidirmi? Ormai non hai scampo. Arrenditi o morirai. Neppure Nettuno in persona potrebbe smuovermi. D'accordo, lo vedremo. Spero che tu sia veloce come dici. E il mio asso nella manica. Ora tocca a me presentarmi. Cosa sei? Sono qui per dare vita a una nuova era di magia nera. Forse è meglio saltare l'interrogazione. Non posso controllarla. Vuole essere libera. Fermati, o farai del male a qualcuno. Ah, da quando sei così sentimentale? Qual è la crisi del giorno? Ti aspettano la dannazione e il tormento eterni. Così mi piace. Sente che già odori di morte. Neanche la morte può prendermi. Ormai non hai scampo. Esattamente cosa pensi di fare? Mostrami la tua natura e io ti mostrerò la mia. Sono troppo veloce per te, amore. Hai provocato la persona sbagliata. Ho già affrontato demoni provenienti dal futuro. Sono troppo veloce per te, amore. Sente che già odori di morte. È quello che dico anch'io. Ora tocca a me presentarmi. Non puoi vederlo, ma sto arrossendo. Non essere modesto, Anangun Rama. Come fai a conoscere il mio nome? Non hai mai incontrato una strega come me. Mag, streghe, per me siete tutte uguali. Nessuna strega è paragonabile all'incantatrice. Sei una sorta di succube. Una strega è una divoratrice di anime?
Sì, tesoro. In tal caso, fatti avanti. Che spettacolo glorioso! Ti tramuterò in una salamandra. Forse ho sbagliato domanda. Ti avverto, è una strega malvagia. Questa pistola può fermare Flash. Mettimi alla prova, Mister Arroganza. Quel che ho visto ti distruggerebbe. Piantala con queste lagne. Che ne dici di 10.000 ore di torture? Ho pensato molto a noi due. Mostrami la tua natura e io ti mostrerò la mia. Ma ucciderti mi farà sentire meglio. Non vuoi sapere cosa c'è nella mia testa? E cosa mai potrai temere? Me? Ti piace quel che vedi, Grodd? Non può essere! Va all'inferno, lurido scimmione. C'è un posto per te nella Society. Preferisco la libera professione. Scegli, stai con me o muori. Ti ho sentito da un chilometro. Allora avresti dovuto dartela a gambe, Superman. Continua pure a sottovalutarmi. Non posso controllarla. Vuole essere libera. Farai del male a persone innocenti. E da quando è un problema per te? Ti avverto, è una strega malvagia. Io non temo le intimidazioni. Questo sì. Questo non è il tuo posto. Sono qui per dare vita a una nuova era di magia nera. È quello che dicono tutti la prima volta. Ok, chi vuole fare a botte? Sarai un ottimo spuntino leggero. Spero che tu abbia i denti assicurati. È lei a costringermi a fare del male. Non ti conviene attaccare briga con me. Non hai ancora visto la parte spaventosa? Era una proposta seria? Il tuo corpo criptoniano sarà il mio nuovo vettore. Io non sono un trofeo. Criptoniana o no, ti ucciderà. Ti sembra forse che stia tremando? Non hai ancora visto la parte spaventosa? Devo salvare questo pianeta. Questo pianeta è già morto. Non perderò un'altra casa. Ti avverto, è una strega malvagia. Il dio Rao mi proteggerà. Ah, come ha protetto tua madre? È facile essere cinici, vero? Ti aspettano la dannazione e il tormento eterni. C'è sempre un altro modo. Non posso controllarla. Vuole essere libera. Il dio Rao mi proteggerà. Gli dei siano dannati. Forse il verde può assorbire questa malvagità. Il verde non obbedisce a nessuno. Non dare retta, June, è paranoica. Io non sono tuo amico. No, sei solo il mio passatempo. Sapevo che l'avresti detto. Forse il verde può assorbire questa malvagità. Il verde ha mille risorse. Anche la putrescenza, Swamp Thing. Mi chiamo June Moon. Sono una principessa di Tamaran. Chiamami incantatrice mentre ti frusto. Ho bisogno di tutta la concentrazione per arginarla. Il mio popolo non nasconde le emozioni. Forse per questo sono tutti morti. Ogni battaglia è un'avventura. Questo pianeta è già morto. Le stelle bruciano in eterno. Ti sei mai preso un'insolazione? Ho attraversato i deserti ardenti dell'inferno. Preparati a un'esperienza simile. Se puoi uccidermi, fallo. Queste armi non sono orpelli. Forza, Jason. Accoglimi sotto quel cappuccio. Finalmente una degna preda. Sono come una cimice sotto il tuo letto. O cambiare completamente lavoro.
Sente che già odori di morte. Penso dipenda dalla resurrezione. Forza, Jason. Accoglimi sotto quel cappuccio. La tua tecnologia non fermerà l'incantatrice. Dovresti temere il mio lato umano. Secondo la mia esperienza, gli uomini sono inutili. Spero che la tua difesa sia ottima. La tua tecnologia primitiva non può impensierirmi. Questo è ancora da stabilire. La tua tecnologia non fermerà l'incantatrice. Io sono l'apice dell'evoluzione scientifica. Io credo che ti sopravvaluti. Ora che sono libero, i tuoi giorni sono contati. Ti tramuterò in una salamandra. Spero proprio di no. Ti prego, lei odia la tecnologia. Non sei in grado di ferirmi. Sfida accettata, mostro meccanico. Non voglio un corpo in carne e ossa. I corpi senza carne non possono usare la magia. È solo un vantaggio marginale. Ti prego, lei odia la tecnologia. Io sono il futuro, la perfezione. Non vincerai questa battaglia. Non esiterò un istante a distruggere il mondo. Sono qui per dare vita a una nuova era di magia nera. Si scontrerà con la mia evoluzione. Combattere la magia non è il tuo forte, Al. Mi piace pensare fuori dagli schemi. Io credo che ti sopravvaluti. Aspetta, da che parte stai? Sono qui per dare vita a una nuova era di magia nera. È una proposta oltraggiosa. Combattere la magia non è il tuo forte, Al. Lanterna Verde non arretra mai. L'incantatrice ti sfida a duello, verme insignificante. Spero che ti abbiano vaccinato. Non esiste cura per la mia condizione, Lanterna. Puoi dirlo forte. Sa che sei qui per fermarci. Non è agendo in silenzio che mi aspetto di vincere. Non vincerai questa battaglia. Ti prego, non costringermi a combatterti. Ho già conosciuto la guerra. Ok. Giochiamo a salvare il mondo. Tu sei... hai capito? Una strega e una divoratrice di anime? Sì, tesoro. Non mi piace come suona. Calmati, prima che sia troppo tardi. Non sottovalutare me, Jun. Per questo darò tutto me stesso. Sono rimasta nell'ombra troppo a lungo. Darò sfogo alla tua collera. Il tuo sangue lorderà il terreno. Non è rabbia. Sono posseduta da un demone. Stupida mocciosa. Da che pulpito viene la predica, razza di idiota? Libera la tua collera. Ho millenni di esperienza da cui attingere. Liberala. Fronteggerai l'ira delle lanterne rosse. Mostrami la tua natura e io ti mostrerò la mia. La magia è più debole della rabbia. Pensa al tuo peggior ricordo. Sono stato un anno su un'isola deserta. Posso fare di meglio. Non dovresti chiamare il tuo capo? Non mi piace che qualcuno mi dica cosa fare. Forse non sei idiota come dicono. Ho cambiato universo per questo. Di tutte le streghe, sono la più perfida. Come darti torto? Viene per mietere anime umane. Questa è una guerra. Ok. Giochiamo a salvare il mondo. Dina, non è un allenamento. Questa è una guerra. Non mi interessa la riabilitazione. Ti prego, non costringermi a combatterti. Hai paura di sfigurare contro un uccellino? Non ti piacerà l'incantatrice. Le ragazze sono sempre le benvenute. Questa ragazza vuole divorarti l'anima. Resterai a bocca asciutta. Perché cerchi lo scontro con me? La dea guida i miei artigli.
Distruggerò la tua dea e tutti i tuoi falsi idoli. C'è la luna piena stasera. Ti ridurrò a brandelli. La strega è tornata. Sono io la predatrice alfa. Non da dove proviene questa incantatrice. Adoro le prede sfuggenti. Ti sei ammansita troppo, Selina. Non sottovalutare me, June. La dea guiderà i miei artigli. Non ci si può nascondere dall'incantatrice. Ho combattuto con gli dei. Posso fare di meglio. La terra e i suoi figli sono al sicuro. Non minacciarmi, figlia di Zeus. Sei tu la causa dei tuoi mali. Mi sta usando per impossessarsi di questo mondo. Gli dei lo impediranno. Gli dei siano dannati. Non hai ancora pagato per i tuoi crimini. Non minacciarmi, figlia di Zeus. Solo quando la situazione lo richiede. Ti avverto, è una strega malvagia. Tutti sottovalutano sempre il piccoletto. Perché la magia batte sempre la tecnologia. Che cos'hai in mente? Dinamiche quantiche. Rimpicciolimento, in pratica. Queste sono le parole di un folle. Io ho una massa di nana bianca. Gli dei tremano in mia presenza. Io sono piccino, ma grande. Guarda, sono già stato divorato da gigante. Divorerò la tua anima, non il tuo corpo. Non ci siamo, così non vale. Credi sul serio di poterla fare tua? Garantisco io l'equilibrio del cosmo. Ma divorerò io le sue anime. Zatanna mi ha insegnato a concentrare il potere. Il tuo destino è già scritto. Mettimi alla prova, Mister Arroganza. Ti attende un cammino oscuro. Sono qui per dare vita a una nuova era di magia nera. Il potere ha il suo prezzo. Due voci e una sola mente? Presto metterò a tacere la coscienza di Jun. I demoni vanno annientati. Ti consiglio di scappare. E perché dovrei? Perché la magia batte sempre la tecnologia. Anche tu senti una voce nella testa. Siamo io e la mia super arma aliena. Sfida accettata, mostro meccanico. Che puzza di uova marce! È l'odore delle fiamme, dello zolfo e il tuo corpo che brucia. Come sei brutale. Ottimo cosplay. Ti aspettano la dannazione e il tormento eterni. Come sei suscettibile. Non hai mai incontrato una strega come me. È ora di scherzare col fuoco. Non dare retta, June, è paranoica. Anche tu senti una voce nella testa. Pensiamo in stereofonia. Wow, Firestorm, a quanto pare tu mi capisci. Queste fiamme non sono solo un orpello. Vuoi vedere un trucco? Oh no! Magia contro scienza. Chi vincerà? Ti trasformerò in una candelina per torte. Preparati a bruciare. Ti consiglio di scappare. Fulmine nero non si tira mai indietro. Ok. Giochiamo a salvare il mondo. Ti prego, non costringermi a combatterti. Non si finisce mai di imparare. Io credo che ti sopravvaluti. Nessun corso mi ha preparato a questo. Ho millenni di esperienza da cui attingere. La conoscenza dovrebbe aiutare, non nuocere. Incarni ogni genere di malvagità. Sono come una cimice sotto il tuo letto. Per questo il mio fulmine colpisce due volte. Mi chiamo Jun Moon. Ti batterebbe anche un comune Kandakeno. Solo io posso rivolgermi a Jun in quel modo. Ho le mie conoscenze in campo magico. Un mortale che osa sfidarmi.
L'incantatrice ti sfida a duello, verme insignificante. Speri di sconfiggere un dio? Gli dei tremano in mia presenza. Ma tu non sei una creatura divina. Uno scontro epico è ciò che volevo. Ho millenni di esperienza da cui attingere. Vergherò queste parole sulla tua lapide. Incantatrice, incantatrice, incantatrice. Hai una mente troppo primitiva. Solo io posso rivolgermi a June in quel modo. Che cosa hai in mente? Nulla che tu possa comprendere. Mettimi alla prova, Mister Arroganza. La tua intelligenza è anomala. Ho millenni di esperienza da cui attingere. Affascinante. Meglio essere collezionati che uccisi. Preferirei crocifiggerti sul muro della fonte. Preferirei che arrendessi. Credi sul serio di poterla fare tua? Darkseid non conosce sconfitta. Ora tocca a me presentarmi. Ce ne pentiremo entrambi. Sono il tuo nuovo dio, donna. Solo io posso rivolgermi a June in quel modo. Arrenditi a Darkseid o morirai. Preferirei crocifiggerti sul muro della fonte. Accetto la sfida. Ti distruggerò per nonnina bontà. Di tutte le streghe, sono la più perfida. Dimostra di essere all'altezza delle furie. Se puoi uccidermi, fallo. Stai scegliendo di soffrire. Credimi, Sub-Zero, June non ha scelta. Sente che già odori di morte. Sono più forte di quanto credi. Il tuo sangue lorderà il terreno. L'inverno sta arrivando anche qui. E la bufera congelerà la tua anima. Prova pure, se vuoi. Sei con me o contro di me? Divorerò la tua anima, non il tuo corpo. Non sarà opera del perfido stregone Shang Tsung? Ti prego, Raiden, puoi curarmi? Quale stregoneria ti anima? Una magia molto superiore alla tua. Un altro leccapiedi di Shinnok? Preferisco la libera professione. Eppure sei al servizio del male. Ti prego, Raiden, puoi curarmi? Ti troveresti a tuo agio al tempio di Bushi. Che inguaribile romantico. La guerra incombe e minaccia questo mondo. Io sono la guerra, stolto semidio. Il resto non sarai più un pericolo. Ti prego, non costringermi a combatterti. Sono più che pronto. Io credo che ti sopravvaluti. Ti avverto, è una strega malvagia. Regolerò anche te. Non dare retta a June, è paranoica. Combatto il male su ogni terra. Di tutte le streghe, sono la più perfida. Nessuno è invincibile. Non sei all'altezza di una tartaruga ninja. Sono come una cimice sotto il tuo letto. Metterò fine alle tue malvagità. Mi chiamo June Moon. Sono Raffaello, artefice dello stile delle tartarughe. Non ti piacerà l'incantatrice. È lei a costringermi a fare del male. Credo che tu abbia paura di me. La povera June è convinta di essere una vittima. Sono una verde e spietata macchina da guerra. Sarai un ottimo spuntino leggero. È quello che pensava anche Krang. Sei in cerca di guai? Le hai trovati. Ti aspettano la dannazione e il tormento eterni. Sono un newyorkese e me ne sbatto di te. Non posso controllarla. Vuole essere libera. Potevo continuare a giocare. La strega è tornata.
Ti prego, non costringermi a combatterti. Forse è ora di riavviare la console. Posso fare di meglio. Qualcuno sta per finire arrosto. Ho attraversato i deserti ardenti dell'inferno. Accidenti, fai spavento. Saltiamo i convenevoli, sto morendo di fame. Gli dei tremano in mia presenza. È ora che questa tartaruga salga di livello. Un giorno imparerò a controllarla. L'unico modo per vincere è non giocare. Ormai non hai scampo. Ti prego, non costringermi a combatterti. Anche senza algoritmi so che sarà una passeggiata. Io credo che ti sopravvaluti. La tua pura malvagità è clinicamente provata. Di tutte le streghe, sono la più perfida. Almeno accetti la scienza. Potremmo risolverla senza combattere. Preferirei crocifiggerti sul muro della fonte. Hai sbagliato i tuoi conti. Maledizione! Non può essere! Bada a come parli, mortale! Perché tra sorelle si parla liberamente? Grandioso! Ora siete in due? Dammi il calderone Urn Ramsgate. Ti prego, sai che non lo condivido. Ho bisogno della Justice League Dark. Zatanna e i suoi amici sono in una tomba. Non spettava a te seppellirli. La mia incantatrice si è confrontata con Superman. Ma non si è rivelata all'altezza di Maxwell Lord. Sei un altro dei suoi giochetti mentali.